appunto 2016 appunto civer con federico leo 2019 a cena è un po stascio quindi mi invito nuovamente per favore a sedermi questo è proprio speciale questa è specialissima e questa la trovo veramente particolare questa la trovo veramente unica questa è è la prima volta che gli ho chiesto struttura è la prima volta che gli ho chiesto struttura ma per niente sono ufficiale secondo te sto male sotto il mio prodotto italiano guarda che cerchio è il pallinato è il fucinato lavorazione pallinato se si attiviva se campa una volta sola se sei in pallina una volta sola i pallini si chiama pallinato perché questo c'è tutta una cosa d'aria completa tutti una migliaia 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 migliori pallini che levano fa tutta sta specchiatura c'è pallinato non è reato eh perché io sono un po aggressivo la guida no? allora quando si sta la conca io la attacco e la snazzico perché sono pezzi di ferro non si può essere schiavi di una macchina d'altronde se lo snazico che poi se li fa guarda qua ho strappato tutto guarda che bello guarda che bello quanto mi piace quando si sento che strappa tutto ma come si ci rimetti qua vuol dire che sono entrato forte sono entrato stum l'ho buttato giù ci sarà stato un cazzo sting ha fatto sting guarda che bello quanta strappata guarda che meraviglia mamma mia quanto quanto sono sono orgoglioso di me perché a me mi piace a me la ferata mi piacerà strapparla è come quando una donna gli strappi i mutande gli strappi le casse ma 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 mi dai forte e qua io lo stile di vita si vennerà qua lo stile di vita si vennerà qua ma guarda che bello tutto strappato pensa come sono entrato qua ha fatto PEM guarda che bella guarda che meraviglia stupenda mamma mia stupendo guarda che belle cricchie queste sono come le rughe che due coglioni sono tutte belle lecciate che palle e guardale quant'è ignorante è bella ora la rimetto a posto ma cosa se mi piace più io lascio così un'altra ignorante un'altra strappata mamma mia mi fa un pacci perché perché mi ricorda proprio come la dita ignorante se deve sentire che avevo scopato se deve sentire ma non ti fai la doccia no se deve sentire che avevo scopato ecco io se deve sentire che non l'ho guidato SLR tanta roba questa mi fa un pazzì 250 gte SLR metterla è stupenda stupenda pazzesca nera come mi piace a me la ignorante questa è stupenda guarda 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 mamma mia hanno voluto sparare piano non l'hanno fatto lunga hanno fatto il coltello ma l'hanno stupendo sono pazzesco profilo basso gomma profilo basso profilo basso molto moderna stupenda pure lei nera bellissima molto rara nera c'è che gomma TRX questa tu che stai giocare non sai manco che è la TRX questa è la TRX, ma si muova di pacca, questa è difficile da trovare, la TRX è proprio una misura, non è né 14 né 15 su 16, è TRX, è la cuba unica, molto difficile da trovare, è un bel, eccolo, risottino carciofino, a me il carciofo non mi piace, non la sfarge mai mai, secondo me sto male, mondial come quella presidenziale del MAS, abbiamo un 3, una CL da sotto, abbiamo solo belle cose, guarda che bella, guarda l'arsio, guarda l'arsio da rapinatore, guarda che meraviglia, con questa hanno fatto più rapine, con questa che scippi, più rapine, più rapine che sequestri, hanno fatto più rapine con quella fetta che sequestri, ma se non è normale, ma stupenda, facciamo la strada, qui c'è gente che lavorano, prego, questa è proprio da perdere la testa, questa è da perdere la testa, non ne conosco esattamente la sigla, ma è tanta roba, non so se è uguale a quella del commissario che si buttò, scusami, passare, non so se è uguale a quella del commissario che si buttò giù per la scalinata di piazza, di piazza di Spagna, per il cuore 1. 1 di GTO, vede il chiappetterei, 1 di 599, vede il chiappetto tutti i giorni quando ti guido, black, black and black, 3 black, secondo me sto Mario Slaus, cuore puzzante, cuore puzzante, eccolo qua, cuore puzzante, mamma mia, è da mal di testa, c'è una adrenalina, come si stesse a far giro di pista, Slaus, viva la vita, tutta la vita, grande Baldini.